Bella a tutti ragazzi, sono Luca, siamo su Farcray3 Ok, dobbiamo andare a parlare con i nostri cari amici Non mi ricordo più da dove si scende Da qui, ecco qui, ok Scendiamo da di qua e andiamo a parlare con i nostri amici Più quella disgraziata della mia fidanzata Ma perché ho una fidanzata? Ma da qua? Sto bene Bene, perché la barca è quasi finita, si torna a casa Io non vengo Ecco Cosa? Che cosa stai dicendo? Il mio posto è qui, qui, sull'isola Starà scherzando Vorrei soltanto capire perché Per la prima volta so esattamente che cosa voglio E non me lo lascerò sfuggire Sei diventato un uomo, è tutta la vita che lo aspetto E ora mi stai lasciando Vinchia ma povera Chris Addio Lisa Oggi Dai non te ne andare Lisa Lascialo andare Ma come lascialo andare? Ma io non voglio andare Ma non voglio No, col cazzo Ma a me è andato che c'era il finale buono Ma scusatemi Io voglio partire con loro Buona fortuna a Wall Street È una questione di stile Fate forza Sì Ma povera Lisa Ma non puoi lasciarle lì per andare con quella negrata Parliamo più tardi Grazie per avermi salvato Prego Tu qualcosa da dirmi? Sì Oli Ehi Senti Smetti pure di stressarti Perché Oli resta col dottore Ehi Devi tornare a casa Tutta sta droga dove la lascia Perché? Sai perché? Per dirlo a mia madre Ma dai Jason Io voglio partire con loro Stammi bene Ok Anche tu Io non me ne vado Cioè Nel senso Io non me ne sto qua Parliamo più tardi C'è la ciotola? Ma l'hai già detto C'è la ciotola o no? Non c'è più un cazzo Neanche il cartello Niente Dai Jason Non far stronzate Ma non voglio andare Fa tutto sto coglione Io non voglio rimanere qua A partire con loro Oh vabbè Andiamo allora Povera Lisa Ma guarda che deficiente che sei però Ti sta bene Jason Guarda Giuro Ti sta proprio bene Ah porca boia Guarda È stata dura Più di quanto pensassi Ok Al lavoro Ora Agente William Ma io non voglio Jason sei un gran deficiente Io so che sto facendo una gran cazzata Lo so già Andiamo a Bat Town va Avamposta Manachi Devo andare qua Cazzo ci fa Willis Ah ma Willis è Non è Credo fosse la spia Allora Prendiamo le munizioni Per prima cosa Grazie Ah e vendiamo le cose che ho qua Per piacere Bene E Mettiamo il silenziatore Al precisione Perché Vai Andiamo Jason dove cazzo vai Andiamo Guarda che comunque stai facendo la cazzata Non ti sentivo da un po' Ho pensato avessi lasciato l'isola No Resto qui Sì perché sei un deficiente Ecco Credo Credo L'aereo decolla tra poco Con o senza di te Merda Ok Jason dobbiamo andare Jason Sali su sto cazzo di corda Un chilometro abbiamo da fare Andiamo Ma devo sapere dove andare però Maybe Adesso andiamo A sinistra Poi a destra Poi a destra Ma vaffanculo Che casino Ok Sinistra Vabbè andiamo a sinistra adesso Poi a destra Poi sempre a dritto I lupi ci sono Merda Vabbè andiamo Sempre a dritto Che cazzo devo andare Vai vai Sempre a dritto Tanto secondo me Vassa ancora Viva E Jason cazzo Spingilo Sto coso Allora Non la prima No anzi La prossima A sinistra Ok Comunque Jason Sei un coglione Non smetterò mai Di dirlo Ragazzi Questo personaggio qua E' tanto figaccione Quanto scemo Perché Non è possibile Che Dopo tutto il carico Casino che ha fatto Lascia perdere tutto Per rimanere qua Per cosa OIT Non gli ha fatto un cazzo OIT A Jason Non gli ha fatto un cazzo Spiegatemi Perché cazzo Dovrebbe uccidere OIT Io Sinceramente Sarei partito Eh minchia Ops Fate un po' di casino Scusate Io ti consiglio Io ti consiglio Andare qua sotto Jason Stai giù Curati E prendi Prendi quel cazzo Di MP Jason Qua Bravo Curati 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 Eh Jason Curati adesso Forza Andiamo Andiamo Bravo Cosa devo fare Prote Minchia No Andiamo giù di AK E prendiamo qualche munition Se ci serve No Non ci serve Però Dove sono i nemici Ne arrivano altri Chissà Scoprimi Eh direi che ne arrivano altri Però tu muoviti Guardate che questo è bastardo Minchia No No Merda Jason Sempre morire Stai È un casino Devo trovare una posizione strategica Dove stare Starai scherzando Starai scherzando Starai scherzando Starai scherzando Jason Cioè Joker Più che Jason Starai scherzando Headshot Bitch Vediamo cosa sai fare Merda Dai Forza Forza Dai Non rompere i coglioni Deficiente E vedi di aggiustarlo Velocemente Sto Cristo Qui adesso ne arrivano Da tutte le parti Spiegatemi Come cazzo Dovrei fare io Ma non è possibile Dai Chia zon Pro Eh Chia zon Ma cosa è successo Ma cosa è successo No ma è proprio scemo Sto uomo Sto uomo Davvero Madonna Che sclero Che è Chia zon Chia zon Chia zon Minchia, guarda, ti ammazzo così Dai, Jason, curati Ancora Ancora Bravo Io mi piazzo qua Non ho più munizioni Dai, vieni Io odio sti kamikaze di merda Vai a prendere munizioni, vai a prendere munizioni Vai, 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 vai Mori, figlio di puttana Guarda, guarda, che non muoiono, guarda che non muoiono Tu darmi una mano no, eh No, ma va Ti devi curare Muoviti però Non ho più munizioni, perfetto Non vedevo l'ora Non vedevo l'ora Non mi fai paura Prendi ste munizioni, Cristo Dai, Jason Merda Merda No Jason, Jason, non ti buggare Christian Dior Fermo un attimo Mancava questo adesso Anche Un'altra ondata Sai che c'è non altro di quelli grossi Sento un mitra diverso dal normale E non è buona sta cosa Minchia, quanti insettini maledetti Non ti bugge Sei morto Hai capito Anche ora Hatcha tu fin da un cavallo Ah Cosa è il field Uncita Ah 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 Da Ah Ah Ti abatto qui e adesso strutto Posso abbatterne uno Dai, Jason No Io giuro che se morivi Jason Curati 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 Io continuo a tenere premuto ma lui non fa niente Cioè Dai, c'è una donna che si bugga Dov'è questo kiogni roio? Ok, bravo Curati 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 Minchia è lento, eh Merda La gente c'è Merda Jason Corri Non è possibile Divido il video in due parti Bella tutti ragazzi Parte 2 Ci vediamo alla prossima